notte quando tutto si mescola quando l'imbrunire segna il passo dei pensieri il sole volge lo sguardo la notte cala la città si trasforma nell'altra dimensione il conosciuto diventa sconosciuto l'impossibile sembra possibile sono straniero nella strada ad ogni giorno i mille volti che si incrociano frettolosi sviadiscono alla luce del tramonto adesso è calma adesso è sogno adesso è forza che risorge perché quando tutto si uniforma quando gli stridori dell'umanità si placano il contorno delle montagne ambrate disegna il cielo e l'animo respira ritrova il suo battito il palcoscenico della vita continua silenzioso ma il velo di stelle che protegge il mondo fa rifiorire le rose negli orizzonti dell'alba che saluta il nuovo giorno